Buonasera, ancora insieme per un altro passo di Country Line Dance. Oggi vediamo un passo che si chiama Swivet e simile allo Swivel, ma con una piccola differenza. Andiamo a fare il movimento dei piedi col peso differenziato da un piede all'altro, ovvero in questo modo. Se devo fare uno Swivet verso sinistra, devo portare entrambi i tacchi verso sinistra, però sul piede destro tengo il peso sul tacco, mentre sul sinistro lo porto sulla punta, vedete? E torno, di nuovo, tacco e punta e torno, così in questo modo. Se lo devo fare dall'altra parte è la stessa cosa, alterno, cioè su un piede appoggio il peso sul tacco, sull'altro sulla punta, attenzione, verso sinistra, punta verso sinistra, apro e torno, apro e torno, verso destra, apro e torno, apro e torno. Questo è lo Swivet. Per oggi è tutto, ci vediamo al prossimo step. Ciao!